Senza problemi, senza limiti Non ti passa alcuna oltre un attimo Senza versi qui Bravo! Bravo! Guarda qua! Ci ho cercato qualcosa Come? Dammi! Mi ha giocato un brutto scherzo, forse l'emozione L'emozione però, però, vedi che la risposta c'è stata Tanti c'è stata, tanti fiori Tanti pomodori Un po' di pomodori perché i fiori, guarda, erano per te I pomodori per il maestro Perché I peperoni? No, peperoni non ci sono C'è comunque molto...